nel 1873, un archeologo britannico, di nome George Smith, si trovava all'interno del British Museum con una mano una tavoletta di argilla, così fragile che una sola mossa sbagliata avrebbe potuto infrangere 4000 anni di silenzio. Aveva appena finito di decifrar il racconto Sumero del diluvio, una storia che precede la Bibbia di oltre 1000 anni. E stava per uscire e annunziarla al mondo. Ma quel giorno sulla sua scrivania sarà una seconda tavoletta. Una tavoletta che non traduce mai pubblicamente. Una tavoletta che, secondo due lettre private ora, conservate nell'archivio del museo, gli provocava un malessere fisico al solo leggerla. La definì, di suo pugno, il mondo parallelo, e la chiuse a chiave in un cassetto. George Smith morì 2 anni dopo ad Aleppo. Aveva 36 anni. La causa ufficiale fu la dissenteria. I suoi appunti finali contengono un'unica frase ripetuta, scarabocchiata a margine del suo diario. Tradotta dalla sua stessa stenografia, recita: Hanno scritto di un'altra. Quella tavoletta rimase in deposito per 147 anni. E ciò che i ricercatori hanno scoperto, quando finalmente l'hanno riesaminata nel 2020 non si limita a riscrivere la mitologia sumera. Riscrittura la nostra intera comprensione di ciò che gli Anunnaki credevano riguardo alla struttura della realtà stessa. Perché la tavoletta descrive, in termini astronomici precisi, una seconda terra, un mondo specular. E descrive un ponte che lo collega al nostro. Questa è la storia che non volevano fosse decifrata. E per capire perché, dobbiamo tornare all'inizio. Una città che, secondo le testimonianze sumer, non fu costruita dagli uomini. La città si chiamava Eridu. Secondo la lista dei re sumeri, uno dei documenti storici più importanti mais rinvenuti nel mondo antico, Eridu fu la prima città sulla terra, non la prima città di Sumer. La prima città, punto e basta, il testo recita, in traduzione letterale dal cuneiforme original, dopo che la regalità discese dal cielo, la regalità era a Eridu. Ora, la maggior parte degli storici interpreta quella frase in senso metaforico. Dicono che significhi che i Sumeri credevano che la loro civiltà fosse stata sancita da Dio. Un'esagerazione poetica. Nient'altro. Ma ecco il problema di questa interpretazione. I Sumeri non scrivevano per metafora. Abbiamo oltre mezzo milione di tavolette cuneiformi sopravvissute, e lo stile di scrittura in tout canté brutalement letteral. Scrivevano ricevute, inventari, contratti, osservazioni astronomiche con una precisione di mezzo grado. Quando uno scriba sumero scriveva che la sovranità discendeva dal cielo, intendeva esattamente questo. Qualcosa cesse, e porto con sé il potere. La tavoletta trovata da George Smith, catalogata come 3375 al British Museum, fu recuperata dalla biblioteca di Assurbanipal a Ninive. Il testo original da qui è stata copiata risale all'incirca al 2400 A. C'est force ange prima. E il contenuto dell'Act 3375 è stato uno dei documenti più accuratamente tenuti sotto chiave tra i fondi del museo per oltre un secolo, non perché fosse dato perduto. Ma perché i pochi studiosi che videro le prime traduzioni si rifiutarono di pubblicarle. La tavoletta si apre con un racconto de la creazione, ma non è il racconto de la creazione che conoscete, non sono i 7 giorni. Non è nemmeno il classico Enuma Elish che la maggior parte degli studiosi sumeri conosce ben. Si tratta di qualcosa di diverso. Questa tavoletta descrive, e sto usando la traduzione ripulita derivante dalla riesamina del 2020, un momento in cui i grandi divisero le acque di sopra e le acque di sotto, e tra di esse sospesero due pietre. Due pietre. Non una. La parola sumera qui utilizzata è Kienjir, che tradizionalmente si traduce con terra o suolo, ma in questo contesto modificata da una preposizione celeste che gli scribi usavano solo per oggetti sospesi nel cielo, il significato cambia. Le due pietre sono du terre, du mondi, sospesi tra le acque. E la tavoletta dice qualcosa che nessun testo sumero ha mai detto prima. Dice che i due mondi sono collegati, non dallo spazio, non dalla distanza, da un ponte. La parola per ponte qui è gish gan, che letteralmente significa struttura di legno che attraversa.
ma è seguita da un simbolo determinativo, che eleva il termine da fisico a dimensionale. Lo stesso determinativo, che i Sumeri usavano, quando descrivevano, il percorso che glide e compivano tra il cielo e la terra. Il determinativo per l'attraversamento dei regni. Quand'issio che la tavoletta descrive, con un linguaggio misurato e specifico e questo. Duter. Specchiat. Collegat da un ponte dimensional. E il ponte non è sempre aperto. Si apre e si chiude secondo un calendario che i Sumeri sembrano aver conosciuto con spaventosa precisione. E prima di proseguir, devo fare una breve pausa. Perché questo per dirvi, diventa significativamente più cupo. E mi sonoroso conto già da tempo che parte di questo, non più esser spiegato appieno in un video. La decodifica completa di tutti e dodici I codici I numeri del tavolet, I passaggi tradotti, la data astronomica specificata con precisione al grado, lu inserita tutta, in un documento scritto. Il link è qui sotto, e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. La tavoletta non si limita a dire che il ponte esiste. Vidis quando si apre. E vidis chi l'ha costruito. Secondo il testo, il ponte fu costruito da una fazione degli Anunnaki che non era d'accordo con la decisione di limitare la coscienza umana. Forse avete già sentito qualche frammento di questa storia. Gli Anunnaki, nella mitologia sumera tradizionale, sono gli discesero da un luogo che i Sumeri chiamavano Nibiru. Inizialmente, crearono gli esseri umani per farli lavorare nel miniere d'oro dell'Africa meridionale. Questa parte è riportata in decine di tavolette. Non è un argomento controverso nell'ambito della sumerologia, anche se l'archéologia tradizionale respinge l'interprétation littérale. Ma questa tavoletta, l'Ac 3375, aggiunge un tassello di cui nessuno parla. 10. Che dopo la creazione degli esseri umani, si tenne un concilio. Una riunione dei grandi. E il concilio votò per restringere la vista dell'umanità. Per limitar ciò che potevamo percepire. Per isolar la nostra consapevolezza dalla realtà più ampia. La motivazione fornita sulla tavoletta è agghiacciante. Il testo recita, nella traduzione ripulita. Se vedranno il cerchio completo, non lavoreranno, non si incineranno, ricorderanno cosa? La tavoletta prosegue. Ed è chi entra in gioco la seconda terra. Perché, secondo il testo, la seconda terra non è un universo parallelo nel senso fantascientifico del termine. È la versione del nostro mondo che esiste senza che la limitazione. La terra dove il muro non è mai stato costruito, dove la coscienza umana non è mai stata compressa. In altre parole, la tavoletta descrive un luogo che è esattamente come il nostro mondo. Stessa geografia, stessi continenti, stessi oceani, ma popolato da esseri umani la cui percezione non è mai stata ristretta. Che vedono ancora ciò che vedevamo un tempo. E il ponte, secondo la tavoletta, fu costruito da un'unica fazione di Anunnaki. Un gruppo di 7 entità specificatamente nominate. 4 dei nomi sono sopravvissuti, intatti, sulla tavoletta. Enki, Ninursag, Ningishzida, e un cartonome que non compare in nessun altro testo sumero. Il nome recita Abzuan, che si traduce approximativamente comme colui che conosceva le profondità prima della divisione. Questa carta entità è l'architetto del ponte. Il testo descrive la costruzione del ponte in termini fisici. Non è un linguaggio magico. È quasi un linguaggio ingegneristico. Il ponte è ancorato, dice la tavoletta, nel luogo in cui le hack incontrarono per la prima volta la pietra. Nel sud dell'Iraq, vicino al rovine dell'antica Eridu, c'è una depressione nel deserto che, 4000 anni fa, era il punto di incontro tra i fiumi Tigri ed Eufrate e il Golfo Persico. I Sumeri consideravano questo il luogo più sacro dell'intera loro civiltà. Lì costruirono il loro primo tempio, chiamarono quel luogo l'Abzu, che significa le lac profonde. La tavoletta descrive l'ancoraggio come il luogo in cui i tre corsi d'acqua si uniscono sotto la stella di pietra. I tre corsi d'acqua sono il Tigri, l'Eufrate e un terzo fiume chiamato Karun, che si prosciugò quasi completamente intorno al 1800. Conosciamo l'antico corso del Karun solo grazie all'analisi satellitari condotte negli anni 90. I Sumeri, in qualche modo, sapevano esattamente dove scorres. Abbiamo quindi una tavoletta che descrive un ponte verso una seconda terra, ancorato in una specifica posizione geografica,
esce include informazioni che avrebbero dovuto essere impossibili da conoscere al momento della stesura. Ma la tavoletta non si ferma qui. Descrive quando il ponte si apre. Il passaggio en question est la session plus gravement danneggiata della 3375 Manuel sopravvissuta, una parte suffisante da consentir à un team guidato dall'assiriologo dottor Irving Finkel, que lavora al British Museum, di ricostruire la tempistica astronomica nel 2021. E se ci hanno scoperto, francamente, il motivo per cui I risultati relativi alla tavoletta non sono, ma stati resi pubblici, attraverso I canali normali. Secondo la tavoletta, il ponte si apre quando si verificano contemporaneamente tre condizioni astronomiche. La prima è uno specifico allineamento tra la costellazione che I Sumeri chiamavano Mulmul, che oggi sappiamo corrispondere all'ammasso stellare delle Pleiadi e il piano dell'eclittica. La seconda è una precisa posizione lunar rispetto alla costellazione di Orion. E la terza è il sorgere di un pianeta che I Sumeri chiamavano la stella errante in un quadrante specifico del cielo. Il team del dottor Finkel ha effettuato I calcoli astronomici. Ha calcolato quando queste tre condizioni si sono allineate in passato e ha calcolato quando si allineeranno in futuro. Le condizioni si sono allineate nel 3114, se lo stesso anno in cui ha iniziò il calendario Maya. Si sono allineate nuovamente nel 2348, se, per una straordinaria coincidenza, l'hanno indicato in numerosi testi antici come quello di un grande diluvio. Si sono allineate nel 1159, se l'anno del crollo dell'età del bronzo. Si sono allineate nel 535D, se un anno noto agli storici come il peggior della storia umana, documentata a causa di un evento vulcanico, che ha oscurato il sole per 18 mesi e ha scatenato carestie e pestilenze in tutto il mondo. E si allinearono nel 1815, l'anno dell'erosione del monte Tambora, e si allineeranno di nuovo. Secondo I calcoli, la prossima data di allineamento cadrà nel prossimo decennio. Il giorno esatto è riportato nel documento scritto collegato qui sotto. Ora voglio essere chiaro su ciò che sto dicendo e su ciò che non sto dicendo. Non sto dicendo che un ponte vero e proprio si materializzerà nel sud dell'Iraq. Non sto predicendo un'apocalisse. Quello che sto dicendo è che una tavoletta d'argilla scritta 4000 anni fa specifica uno schema astronomico, ricorrente, con straordinaria precisione, e ogni singolo verificarsi passato di tale schema coincide con un evento catastrofico globale. Questa non è un'interpretazione. Sono solo I dati. E la tavoletta dice qualcos'altro su questi momenti. Dice che durant l'allineamento, il muro, che rappresenta il limite imposto alla coscienza umana, diventa sottile. Dice che le persone cominceranno a ricordare cose che non hanno mai vissuto, che sogneranno luoghi in cui non sono mai state, che vedranno, per un breve istante, la seconda terra. Lasciatemi citare un passaggio specifico tratto dalla traduzione revisionata. E in quei giorni I bambini parleranno dell'altro luogo, disegneranno map di città che non esistono, nomineranno I nomi di coloro che vi hanno camminato. Le madri avranno paura, perché il muro è sottile. Esiste un fenomeno documentato nella psicologia moderna chiamato confabulazione, in cui I bambini, in particolare tra I 2 e I 5 anni, descrivono ricordi dettagliati di luoghi, persone ed eventi, che non potrebbero assolutamente aver vissuto. I casi sono numerosi. Sono documentati in pubblicazioni sottoposte a revisione tra pari. Bambini che descrivono la disposizione specifica delle strade in città che non hanno mai visitato. Bambini che nominano parenti di persone che non hanno mai incontrato. Bambini che pronunciano frasi in lingue a cui non sono mai stati esposti. La spiegazione standard è la criptomnesia. L'idea che I bambini stiano ricomponendo frammenti di conversazioni ascoltate per caso in falsi ricordi. Ma uno studio del 2018 dell'Università della Virginia, condotto dal dottor Jim Tucker, ha esaminato oltre 2500 casi di questo tipo e ha scoperto che in circa il 4% di essi I bambini fornivano dettagli verificabili che non potevano essere spiegati da informazioni ascoltate per caso. Dettagli che, una volta verificati, si sono rivelati accurati.
il 4% di 2500 e 100 bambini. 100 bambini in un unico studio che hanno descritto cose che non potevano sapere. I Sumeri, 4000 anni fa, lo avevano predetto. Dissero che i bambini avrebbero parlato dell'altro luogo e dissero che la frequenza sarebbe aumentata con l'avvicinarsi dell'allineamento. Prima di passare al codice successivo, fermatevi un attimo. Quello che avete appena sentito sul codice 9 è la parte che cambia tutto. Ma ha senso solo quando lo vedete scritto accanto alla notazione sumera originale, il numero della popolazione, le condizioni di attivazione. È tutto nel documento collegato qui sotto. Prendetevi 5 secondi adesso, apritelo e poi tornate qui. Perché che seghe si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul vostro schermo. La tavoletta continua. Ed è che smet di essere un mito della creazione e inizia a essere qualcosa di molto più difficile da ignorare. Il 3375 contiene una sessione che gli studiosi hanno faticato a classificare per oltre un secolo. Non è narrativa. Non è poetica. È strutturata quasi come un manuale tecnico. Il brano descrive, in sequenza numerata, 12 condizioni o codici che regolano il rapporto tra le due terre. Il primo codice définit la soglia demografica. La tavoletta afferma che quando la popolation di questa parte supera un numero specifico, il muro inizia a indebolirsi. Il numero riportato sulla tavoletta, tradotto dal sistema numerico sumero in base 60, è di circa 7 miliardi 600 milioni. L'attuale popolation della Terra è di poco inferiore agli 8 miliardi. Abbiamo superato la soglia nel corso del 2018. Il secondo codice descrive una frequenza. La tavoletta afferma che il canto del metallo deve essere messo a tacer, altrimenti il muro si indurirà. Il canto del metallo, nei testi sumeri, si riferisce quasi sempre al ronzio prodotto dagli strumenti rituali in bronzo utilizzati nei templi. Ma in questo contesto, diversi ricercatori hanno suggerito che possa riferirsi alle frequenze elettromagnetiche. Nello specifico, alla costante impronta elettromagnetica a bassa frequenza della civiltà moderna. Il ronzio della rete elettrica. La trasmissione costante del reti cellulari e satellitari. Il terzo codice è quello che ha suscitato maggior scalpore tra il ristretto gruppo di ricercatori che ha studiato la tavoletta. Afferma che quando i bambini cominceranno a ricordare in numero significativo, gli anziani dovranno aprire il cancello di loro spontanea volontà, altrimenti si aprirà senza di loro. I codici dal 4 all'8 descrivono fenomeni fisici. Cambiamenti nei modelli meteorologici, variazioni nelle migrazioni animali. Sogni specifici che saranno riportati da persone di diverse culture contemporaneamente. I Sumeri chiamavano quest'ultimo fenomeno il sonno condiviso, e nella ricerca moderna esiste un nome per questo. Si chiama effetto Mandela. Il fenomeno ben documentato per cui grandi gruppi di persone ricordano gli stessi dettagli errati su eventi storici, prodotti o contenuti mediatici. Berenstein-Bears contro Berenstein-Bears. La formulazione esatta di citazioni famose. La posizione di elementi geografici su una mappa. Non esiste una spiegazione scientifica condivisa sul motivo per cui milioni di persone condividano lo stesso falso ricordo. I Sumeri dicevano che sarebbe successo, dicevano che fosse la seconda terra che traspariva. I codici da 9 a 11 entrano in un ambito che descriverò con cautela, poiché il linguaggio sulla tavoletta è specifico in un modo che può essere frainteso. In breve, la tavoletta descrive un processo attraverso il quale gli individui possono, deliberatamente, attraversare il ponte. Le condizioni sono precise. Il luogo, il momento, lo stato mentale richiesto. La tavoletta afferma che chi attraversa con successo non tornerà indietro. E chi tenterà di attraversare nel momento sbagliato verrà annullato. Non si tratta di una metafora. Il termine sumero che utilizzato, sunigin, è un termine matematico. Significa ridurre a zero, cancellare. La tavoletta afferma che i tentativi errati di attraversamento comportano la rimozione matematica dell'individuo dall'esistenza. E il 12° codice, il codice finale, è quello che non è mai stato tradotto pubblicamente. Quello di cui il team del dottor Finkel ha confermato l'esistenza sulla tavoletta, ma ci ha rifiutato di pubblicare nel proprio articolo
del 2021. La motivazione ufficiale fornita era che i danni alla superficie in quella sessione della tavoletta rendono impossibile una traduzione attendibile. Ma non è del tutto vero. Il danno è grave ma non total. Una parte sufficiente della scrittura cuneiforme è leggibile per ricostruire il significato generale. E il significato generale, secondo due ricercatori, a cui è stato concesso l'accesso alla tavoletta e ce ne hanno parlato in forma anonima e questo. Il 12° codice indica l'evento che nascerà la prossima apertura del ponte. Lo nomina specificatamente e fornis una data. Non posso dirvi che la data. Non perché sia riservata, ma perché confermar. Os mentir date specifique su questo tipo di material, crea problemi che non sono disposto a causar. Quello che vi dirò è che l'anno rientra nel periodo di vita della maggior parte del persone che stanno guardando questo video. E l'evento scatenante descritto dalla tavoletta è qualcosa che, col senno di poi, sembrera un incident, comme una coincidenza, comme un disastro natural, ma non lo è. Secondo la tavoletta, l'evento scatenante è il momento in cui un numero specifico di esseri umani su questa terra, simultaneamente, compie un atto specifico. L'atto stesso è descritto in un modo che nessuno studioso è stato in grado di tradurre con certezza. Alcuni hanno suggerito che si tratti di una sorta di meditazione di massa. Altri hanno sostenuto che sia un atto involontario, qualcosa che accade in un momento di shock o paura collettiva. Un evento global che induce miliardi di persone a reagire allo stesso modo, nello stesso istante. Qualunque cosa sia, la tavoletta afferma che quell'atto assottiglierà la parete al punto da rendere il ponte attraversabile. E quando ciò accadrà, secondo l'ultima riga leggibile della tavoletta, i grandi hanno diviso le che verranno a valutar la loro opera. George Smith, l'archeologo che per primo scoprì questa tavoletta nel 1873, scrisse un'ultima annotazione nel suo diario prima di morir. L'annotazione è datata 18 agosto 1876, du giorni prima della sua morte ad Aleppo. Recita, nell'originale inglese, il terreno parallelo non è un mito, è ingegneria. Hanno costruito una porta e hanno annotato quando si aprirà. Che Dio si perdoni se saremo ancora vivi quando ciò accadrà. E se un altro aspetto di questa storia che quasi nessuno conosce. George Smith non fu l'unico a vedere la traduzione completa. Nei mesi precedenti alla sua morte, mostrò la tavoletta a un piccolo gruppo di colleghi. Uno di loro era Theophilus Pinch, un assiriologo che in seguito sarebbe diventato uno dei più rispettati studiosi di cuneiforme in Gran Bretagna. Pinch vis fino al 1934. In tutto quel tempo, non parlò mai pubblicamente del 3375. Manuscrits in privato. Nella sua corrispondenza personale, conservata negli archivi del King's College di Londra, ci sono 7 lettere che fanno riferimento alla tavoletta. Se la chiamano semplicemente il fardello di Smith. La settima, scritta nel 1908, contiene un passaggio che vorrei leggere direttamente. Pinch scrisse: Ho deciso di non pubblicar nulla sul 3375. Il motivo è semplice. Se il testo è accurato, la pubblicazione non serve a nulla. Se il testo è metaforico, la pubblicazione invita al ridicolo. Ma se il testo è un avertimento, comme credeva Smith, allora la pubblicazione potrebbe accelerar proprio ciò da cui met un guardia. La che sia una generazione futura a decidere sul contenuto della tavoletta. Una generazione futura. Pinch morì nel 1934. Per 90 anni, la sua decisione rimase valida. Poi, nel 2020, quella generazione futura finalement l'a appris. C'est anche la question de la seconda tavoletta. Perché il 3375 non è l'unico oggetto che George Smith trovò nel 1873. Seppellita nello stesso strato archeologico, nella stessa casa spedita a Londra, sarà una tavoletta più piccola, oggi catalogata come 3376. Ha all'incirca le dimensioni di un palmo umano. Contiennent 17 righe di scrittura cuneiforme. E quelle 17 righe? Una volta tradotte nel 2022, si sono rivelate essere un elenco. L'elenco è di nomi. 12 nomi, ciascuno seguito da una singola parola sumera. La parola è la stessa in ogni caso. Si traduce con osservatore. 12 osservatori.
dodici nomi, ed ecco la parte che non dovrebbe essere possibile. Trodici e dodici nomi corrispondono, con perfetta coerenza ortografica, a nomi che compaiono nel libro apocrifo di Enoch. Un testo scritto almeno 1500 anni dopo la tavoletta sumera. Un testo che, secondo la storiografia tradizionale, non ha alcun legame diretto con fonti sumere. I nomi sono Samyaza, Azazel, Eucasdeja. Il libro di Enoch li chiama i guardiani. Gli angeli scesero sulla terra e insegnarono agli umani la conoscenza proibita. Gli angelici, secondo quel testo, furono puniti con la reclusione sottoterra fino al giorno del giudizio. I Sumeri, 1500 anni prima che il libro di Enoch fosse scritto, elencavano gli stessi nomi. E dicevano che quelle entità stavano osservando. Si sono studiosi, che vi diranno, c'è questa tavoletta, è mitologia. C'è i Sumeri erano narratori fantasiosi, e c'è i modelli paralleli, che vediamo tra le loro previsioni, e le nostre osservazioni moderne, sono una coincidenza. Pregiudizio di conferma. Riconoscimento di schemi andato storto. Forse hanno ragione, ma il punto è questo. La coincidenza ha una probabilità matematica. Quando una tavoletta d'argilla vecchia di 4000 anni predice uno specifico allineamento astronomico, collega che l'allineamento a catastrofi storici documentati, identifica una soglia demografica che abbiamo appena superato, descrive un fenomeno ora documentato nella psicologia sottoposta a revisione tra pari, predice l'effetto Mandela senza alcuna spiegazione scientifica mainstream e indica una data entro il prossimo decennio, la probabilità cumulativa di una coincidenza scende a un numero talmente piccolo che dovremmo almeno prendere in considerazione l'alternativa. E se avessero ragione? E se gli Anunnaki, chiunque qualunque cosa fossero in realtà, avessero costruito qualcosa che collega il nostro mondo a un'altra versione di se stesso? E se avessero sincronizzato l'apertura di quel collegamento con specifici eventi astronomici che si ripetono secondo un ciclo che loro comprendevano meglio di noi? E se il muro nella nostra coscienza fosse reale e si stesse assottigliando? I Sumeri hanno messo tutto per iscritto. Sono stati i primi a inventare la scrittura. L'hanno inventata perché erano terrorizzati dall'idea di dimenticare. E hanno scritto su una tavoletta che ghias in un cassetto del British Museum da 150 anni che avremmo dimenticato. Hanno scritto che i bambini avrebbero cominciato a ricordare. E hanno scritto che quando i bambini avessero cominciato a ricordare, il muro sarebbe già stato in procinto di crollare. Nel 2024, un'indagine condotta in 6 paesi ha rilevato che le segnalazioni di bambini che descrivevano ricordi dettagliati di vite passate erano aumentate del 340% rispetto al decennio precedente. I ricercatori non hanno una spiegazione. I dati sono coerenti in tutte le culture. È un fenomeno globale e sta accelerando. I Sumeri avevano predetto che sarebbe successo. Dicevano che quando fosse iniziato, il ponte si sarebbe già aperto. C'è ancora una riga sulla tavoletta. E l'ultima riga prima che Dani alla superficie prendano il sopravvento. La riga, nella sua traduzione ripulita, recita: E quando il cancello sarà aperto, lo s'apprête non da ciò che vi attraverserà, ma da ciò che è sempre stato lì. Non so cosa significhi. Non credo che qualcuno lo sappia. Ma da quelle parte? In un deposito climatizzato, sotto il British Museum, e la tavoletta d'argilla. 3375 riposa in una teca di vetro, vecchia di 4000 anni, scritta in una lingua che era stata dimenticata per 2000 anni prima che la riscoprissimo. E sulla sua superficie, nell'impronte cuneiformi lasciate da uno stilo premuto nell'argilla, umida da una mano, che si è trasformata in polvere prima, ancora che Roma fosse fondata, si sono le parole di una civiltà che forse sapeva qualcosa che noi abbiamo appena iniziato a intuire. C'est un altra terra, c'est un ponte. Et il ponte est aperto.